I miei genitori sono arrivati qui, ora vi faccio vedere, stanno provando il cibo Io vorrei aprire un assaggianto Che è sta roba? No, è un tapito a fermo Tavioli Ciao, un po' di... Ciao, YouTube Andiamo un po' a giro ora Mi vuoi sposare Questo signore sta mangiando una bestecca enorme e se finisce in 60 minuti gliela danno gratis No, è un po' a giro ora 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 Siamo per partire Andiamo a fare colazione ora Proprio il giorno del mio compleanno Un po' a giro ora Un po' a giro Un po' a giro ora Siamo appena salutati tutti Siamo in macchina e partiamo Con le lacrime Con le lacrime Un po' a giro ora